Ciao a tutti. È con profonda gratitudine che inizio il mio messaggio, esprimendo la mia immensa soddisfazione per aver partecipato a questo prestigioso seminário de grande relevância per i lavoratori de tutto il mondo. Sono immensamente grata a tutti in EPM per la fiducia riposta in me. Soprattutto il nostra refa presidente, dottoressa Daniela Colombini, per la opportunità data. Mi congratulo con tutti per le brillanti presentazioni di oggi, il che aumenta ulteriormente la mia responsabilità di essere qui a questa conferenza. Ringrazio la dottoressa Daniela, la dottoressa Olga Menoni, Marco Cerbai, Matteo, per la gentilezza, pazienza e dedizione nella mia formazione didattica, così come i miei cari amici brasiliani che hanno rappresentato con successo l'IEPM in Brasile, il dottor Ruth Fati e il dotti Eduardo Santino. La responsabilità che ricade su di mim é imensa de entusiasmante, soprattutto per avere l'onore di parlare dopo il più grande esponente della ergonomia mondiale. Dall'inizio degli anni 2000, il contributo di IPM al Brasil è stato eccezionale, incidendo positivamente sulla legislazione di tutta una nazione e promuovendo aziende sane, garantendo che i lavoratori possano svolgere le proprie attività in salute e sicurezza. Allora, oggi voglio presentarvi i risultati della ricerca effettuata sulle tecniche di analisi delle posture a confronto, studi di reprodutibilità e comparazione dei risultati in una analisi su 6 compiti lavorativi. Mi impegno a fare la mia presentazione nella vostra lingua, la bella lingua italiana, e mi scuso in anticipo per eventuali errori verbali e grammaticali. Non vedo la ora di condividere le nostre esperienze e di contribuire al miglioramento delle aziende e al benessere dei lavoratori. Prima di tutto, si vuole sottolineare che lo studio delle posture di lavoro in congrui è molto importante, ma non va considerato esaustivo. Qualora si volesse valutare il loro contributo alla determinazione del sovraccarico biomeccanico in quanto causa di patologie musculoesquelétriche. E o completo studio necessita, infatti, la misura del contributo di altri fattori di rischio, quali quelli organizzativi, come tempi espositivi, tempi di recupero, ovvero le pause, la presenza del fattore forza, del fattore frequenza e di fattori complementari aggiuntivi. Il metodo OCRA e NIOSH, rispettivamente dedicati allo studio del sovraccarico biomeccanico degli arti superiori e delle RACD nel sollevamento manuale di carichi, già offrono questo studio multifattoriale nel calcolo degli indici di rischio finali. Fatta questa premessa, l'obiettivo di questo studio è quello di offrire i risultati di uno studio analitico delle sole posture di lavoro, offrendo le seguenti indicazioni operative. Quali posture studiare? Tratte dal metodo TACOS. Como eseguire le misure per determinare la presenza? Quali strumenti di misura utilizzare per la loro misura? Studio postura per postura della loro riproducibilità intra e interosservatori in 6 esempi di compiti lavorativi. Fatto anche confronto dei risultati fra metodi valutativi, manuali e informatizzati,
e studio delle riproduttibilità di valutazione delle posture in 6 esempi lavorativi sull'intero compito utilizzando il metodo checklist Ocra e TACUS. Quali criteri utilizzati per lo studio delle posture? Quali posture e quali durati? Quali posture e i loro punteggi espositivi per durata? Criteri generali nella descrizione e valutazione di ciascuna postura lavorativa. Nel protocollo di indagine utilizzato sono state elencate e illustrate con figure semplici le posture lavorative di interesse, dove l'interesse è evidenziato attraverso della descrizione del grado di incongruità da cui deve prendere origine della valutazione. E o protocolo de indagine prevede che, oltre che individualizar a presença de uma certa incongruità, venga definir scalaturata nei seguinti termini: quanto assente o inferiore alla 10% del tempo. Qui, quando durano una parte significativa del tempo, quando durano 1/3 del tempo, quando durano intorno alla metà del tempo, o quando durano quasi 3/3 del tempo, e quando durano pressoché tutto il tempo. I numeri indicati sono solo descrittivi dell'evento. A scopo di codifica del dato, codifica necessaria per la elaborazione dei risultati. Qui possiamo vedere le diverse posture che i lavoratori adottano nei diversi tipi di compiti. Le posture nel metodo sono raggruppate per segmento corporeo e raggruppate per capitoli. Vediamo qui un capitolo per arto superiore destro. Dopo possiamo vedere posture in piedi, posture seduti e altre posture speciali. Adesso vediamo quali criteri utilizzati per la misura degli angoli. Come misurare la flessione del capo secondo lo standard ISO? Deve disegnare una linea immaginaria con 2 punti sulla testa. Primo ponto, vicino al lobulo dell'orecchio, denominato H1. Altro punto, vicino all'angolo laterale dell'occhio, denotato H2. Dal lobulo d'orecchio tracciare la perpendicolare al suolo, congiungere i punti H1 e H2 e leggere l'angolo tra le 2 rette. Questa linea tracciata perpendicolare di angolo d'orecchio per sopra si chiama linea di riferimento. La linea di riferimento e la linea perpendicolare dall'orecchio all'occhio formano un angolo fisso di 71 gradi. La flessione del capo viene calcolata come la differenza tra l'angolo tra H1 H2 e la perpendicolare nella postura di riferimento e l'angolo H1 H2 e la perpendicolare nella postura durante le esecuzioni del compito. L'angolo di utilizzare è la differenza rilevata tra l'angolo totale della postura durante le esecuzioni del compito meno l'angolo fisso di 71 gradi. Lo standard indica che non deve essere misurato l'angolo del collo, ma l'angolo della testa.
Questo angolo è importante. La ISO include anche metodi per misurare correttamente le altre articolazioni del corpo. Adesso vediamo materiali e metodi per lo studio analitico delle posture lavorative. Materiali e metodi. Il progetto di ricerca per lo studio analitico delle posture di lavoro, prima elencati e dei loro tempi di durata, è stato condotto attraverso le seguenti fasi operative. Prima fase. Scelta di 6 compiti, caratterizzanti di settori produttivi differenti, da analisare attraverso filmati representanti un ciclo di lavoro. 2. Determinazione all'interno di ognuno dei 6 cicli lavorativi delle posture presenti, identificate sia per tipo che durata, attraverso i codici loro assegnata. 3. Analisi condotta da un gruppo di 14 esaminatori, tutti precedentemente addestrati alla corretta esecuzione delle misurazioni. E 2 strumenti di misurazione, osservazionale e con cronômetro. Software con moviola e possibilità di uso di goniometro grafico per la misura degli angoli. 5. Valutazione della riproduttibilità inter e intra-osservatori, utilizzando i 2 metodi. 6. Rilettura delle posture nei 6 filmati con 2 software che garantiscono la valutazione automatica delle posture, copiando in essi i filmati. 7. Risultati e confronto dell'uso dei software automatici e dei metodi TACOS, analisi, posture schiena e arti inferiori, e checklist ocra con analisi completa degli arti superiori. Questi sono i 6 compiti scelti per la ricerca. Parliamo ora di qualcuna fase del metodo di ricerca. Scelta de 6 compiti caratterizzanti settori produttivi differenti, da analisare attraverso filmati da representativi di un ciclo di lavori. I compiti analizzati erano molto diversi tra loro e riguardavano la raccolta della frutta, rivestimento delle pareti con cimento, preparazione del ragù nelle mense aziendali, rifare i letti negli alberghi, preparazione delle teglie per pizza nei supermercati, preparazione dei vaso per il trapianto dei pianti in serra, e il loro ciclo di lavoro filmato rappresentativo del compito duro dai 15 a 60 secondi. Fase 2. Determinazione all'interno di ognuno dei 6 cicli lavorativi, delle posture presenti e identificate sia per tipi che durata attraverso i codici loro assegnata. 3. Analisi condotta da un gruppo di 14 esaminatori, tutti precedenti addestrati alla corretta esecuzione nella misura. A de seguire tali valutazioni. Di esse 2 sono medici occupazionali ergonomi, 2 tecnici della sicurezza ergonomi e 2 ingegneri ergonomi, 8 fisioterapisti. Fase 4. I 2 strumenti di misurazione, osservazionale e con cronometro. 5. Valutazione della riproduttibilità inter e intra-osservatori, utilizzando 2 metodi. Il modello di studio della riproduttibilità del nello studio delle posture occupazionali qui proposto per analizzare intra-osservatore ciascuna valutazione delle posture, ovvero sia con metodo osservazionale che col metodo cronometrico. È stata ripetuta dallo stesso osservatore in 2 sessioni, a distanza
di 2 a 3 settimane l'una dall'altra. È stata effettuata anche la valutazione interosservatori tra i diversi osservatori. La affidabilità intra e interosservatori è stata testata con la metodologia statistica K. Secondo Lantis, 1977, anno di mia nascita. La figura mostra una parte del foglio di calcolo in Excel, specificamente predisposta per la scrittura da parte di ogni partecipante dei risultati della sua validazione. Ogni foglio di calcolo andava compilato per ognuno dei 6 diversi compiti. In questa parte blu si osservano la valutazione senza cronometro. In questa parte verde si osservano con cronometro. E quali risultati dello studio analitico delle posture lavorative? 1. Risultati dei testi di riprodutibilità intra e interosservatori e confronto fra metodo osservazionale e metodo cronometrico per ogni singola postura analizzata. Come interpretare i risultati del test K per la lettura delle concordanze intra e interosservatore nella analisi della variabilità? Nella tabella sono indicati i valori finali del test K, valori di 0 a 1, che indicano il grado di concordanza o meno nella ripetizione della stessa valutazione, con test di riprodutibilità, dove 0, assenza di concordanza, 1, concordanza perfetta. Il calcolo del punteggio finale del test K si ottiene dal conteggio di quanti hanno ripetuto la stessa valutazione della postura per tipologia e durata, ottenendo lo stesso risultato. Hanno prodotto tra le due rivelazioni una valutazione sottostimata e hanno prodotto tra le due rivelazioni una valutazione sopravvalutata. Hanno ottenuto gli stessi risultati, considerando la postura senza rischi. Adesso vediamo i risultati analitici del test K per una delle posture presenti nei 6 compiti di analisi. La tabella mostra i risultati analitici per una delle posture analizzate presenti nei 6 compiti in studi. I valori di K sono forniti per ogni singola postura, per valutazione intra-osservatore, per valutazione inter-osservatore, per utilizzo del metodo osservazionale e dopo per utilizzo del metodo cronometrico. Risultati analizzati intra-osservatori, i test K risultano migliori quando ottenuti con metodo cronometrico rispetto al metodo osservazionale, quasi tutti indicati concordanza tra sostanziale e perfetta. I risultati di analisi interosservatori. Il test K risultano in quanto a dimostrare una concordanza significativa, sono invece alquanto scarse. Qualche concordanza si nota per il pinte e la flessione del hack di 60 gradi e moderata sostanziale per la sola flessione del hack di tra 30 e 60 gradi di rotazione. Nelle successive slide si possono osservare, distribuiti in istogrammi, tutte le risposte date dai 14 osservatori per ognuno dei 6 filmati analizzati. Linee in colore rosso indicano il risultato della valutazione da considerare corretta. Questa linea rossa indicano valore corretto. Il valore corretto per posture di capo e collo sono questa.
5 per filme 1, 3 per filme 2, 4 per filme 3 e così successivamente. Punteggi riscontrati per uno 6 filmati osservazionali alla prima e alla seconda osservazione a confronto. Nella prima osservazione e dopo nella seconda osservazione. E questo osservano punteggi riscontrati per ogni dei 6 filmati, con cronometro alla prima e alla seconda osservazione. O confronto con cronometro la prima settimana e dopo nella seconda settimana. Vediamo adesso braccio flesso. Questo è punteggio riscontrati per ognuno dei 6 filmati 1, 2, 3, 4, 5, 6 alla prima e seconda osservazione a confronto. E qui braccio flesso e sul punteggio con cronometro alla prima e seconda osservazione a confronto. Vediamo questa linea rossa con valore corretto. Questo valore corretto e valore osservato per punteggi di braccio addotto. Questo per gomito flesso. Per polso flesso, questo per hack di flesso, vediamo che questo valore corretto è un po' meglio. Dopo hack di flesso, 30 a 60 gradi. Dopo, per rotazione, possiamo vedere che per alcune posture la precisione era maggiore che per altre. Adesso parliamo della lettura parallela dei risultati del metodo osservazionale e metodo cronometrico, a confronto con il risultato corretto. Confrontando tutte le singole posture analizzate con i due metodi osservazionale e cronometrico, nesse a confronto con il risultato corretto, si nota che utilizzando il metodo cronometrico, la rispondenza dei risultati al valore corretto si mantiene per il maggiore numero di posture, intorno al 50% o più, specie per le posture del HACD. I risultati peggiori si hanno per la valutazione del HACD cervicale concordância dal 33 al 39%. In generale, si osserva una maggior sottostima che sovrastima. Allora, i risultati dei test di riproduttibilità intra e interosservatore a confronto fra metodo osservazionale e metodo cronometrico, usando il metodo checklist OCRA e TACUS. Per calcolo del punteggio posturale dall'altro superiore con metodo OCRA. Con i dati ottenuti da ciascuno dei filmati, dalla lettura delle posture incongrui dell'arto superiore, calcolato solo un altro, il più coinvolto. Si è calcolato il punteggio relativo al fattore di rischio postura, utilizzando i criteri di calcolo indicati dal metodo OCRA. In esso, infatti, il punteggio si ottiene scegliendo fra il punteggio di risco ricavate per ogni segmento dall'altro superiore analizzato e il punteggio peggiore per spalla, gomito, polso, mano e dita. Anche qui, il punteggio per ogni area dell'altro superiore analizzata cambiano, aumentando in funzione della durata della postura nel ciclo in analisi. Analisando analiticamente la riproduttibilità interoperadore per le posture dell'altro superiore, si è precedentemente notato che i livelli di concordanza test K sono in generale scarsi, mentre non lo sono per la valutazione intraoperatori. Pertanto, ogni valutatore giudica la propria valutazione, corretta pur non essendolo.
Bisogna però considerare la difficoltà di giudicare incongrua o meno una postura. Secondo un valore dato, anche considerato che il punteggio considera anche la sua durata, specie in altro in movimento. I movimenti borderline traggono facilmente in inganno. I dubbi valutativi che hanno generato le discordanze interoperatori sono pertanto più che plausibili. Analizzando analiticamente la riproduttibilità interoperatore per le posture dell'altro superiore, si è precedentemente notato che i livelli di concordanza test K sono in generale scarsi, mentre non lo sono per la valutazione intraoperatori. Pertanto, ogni valutatore giudica la propria valutazione corretta pur non essendolo. Bisogna però considerare la difficoltà di giudicare incongrua o meno una postura, secondo un valore dato, anche considerando che il punteggio considera anche la sua durata, specie in atto in movimento. I momenti borderline traggono facilmente in inganno. I dubbi valutativi che hanno generato le discordanze interoperatori sono pertanto più che plausibili. Il metodo Okra, nel calcolare il punteggio per il fattore postura, ha pertanto proposto, per ovviare a tale inconveniente, ovvero le plausibili incertezze valutative, di trarre il punteggio finale solo scegliendo il punteggio peggiore ottenuto dai vari segmenti dall'altro superiore analizzati. Adesso vediamo calcolo della concordanza, test K, interosservatore dei punteggi posturali dell'altro superiore ottenuti con metodo OCRA. In tutti esercizio nella tabella sono riportati per ciascuno dei 14 valutatori i risultati della valutazione del punteggio postura altro superiore calcolato con metodo OCRA per ciascuno dei 6 compiti analizzati. In questo caso, la concordanza interoperatore risulta moderata, con K 0,58. Analogamente a quanto fatto per gli arti superiori, utilizzando il metodo checklist Okra, con i dati a disposizione, e è stato chiesto ai valutatori di calcolare il punteggio di rischio posturale per Hackett e arti inferiori con metodo TACUS. Nelle immagini qui presentate si vedono tutte le posture da analizzare previste dal metodo TACUS. Molte di esse, le più complesse, di fatto rappresentano quadri posturali completi che non hanno bisogno di misure in gradi, diventano pertanto facilmente riconoscibili e individuabili. Quelli del Hackett sono ancora da riconoscere attraverso una misura di gradi. Quello che offre il metodo TACOS è di riconoscere facilmente quali posture sono presenti in un dato compito e quanto durano, dovendole considerate tutte insieme nel compito. La somma delle loro durate non deve superare il 100%. Questo calcolo automatico che esegue il software consente ao valutatore di effettuare un controllo delle durate nel compito delle diverse posture assunte. Controllo che consente di correggere ponderandole tra di loro e le effettive durate. Il hack di cervicali è a sé stante.
Nella tabella sono riportati per ciascuno dei 14 valutatori i risultati della valutazione del punteggio, posture di Hackney e arti inferiori, calcolato con metodo TACUS per ciascuno per ciascuno dei 6 compiti analizzati. In questo caso, la concordanza interoperatore risulta moderata, con K 0,50. Il calcolo del punteggio TACOS è stato effettuato escludendo il hack cervicale, che ha temporizzazione indipendente. Si è infatti notato che la valutazione in quanto postura a rischio ha dato maggiore problema in quanto livelli di concordanza interosservatore c'è risulta praticamente nulla. Adesso parliamo della fase 4, risultati della rilettura delle posture nei 6 filmati con 2 software che garantiscono la valutazione automatica delle posture, copiando in essi i filmati. Analiticamente, per ognuna delle posture presenti nei 6 compiti si sono calcolati i valori corretti. Questo è stato utile sia per studiare la percentuale di scostamento del valore corretto, riscontrato nei 14 valutatori, vedi figure prima presentate, sia per confrontare il risultato della lettura automatica delle posture ottenute con 2 modelli di software. Tali modelli offrono la possibilità, inserendo semplicemente del filmati, di dare una lettura di alcune posture incongrue e della loro percentuale di presenza nel filmato introdotto. In generale, i criteri di lettura delle posture sono quelli proposti dai metodi Reba e Rula. I criteri di lettura delle posture incongrue sono altamente simili a quelli da noi utilizzati. Si segnala la variazione di lettura dei gradi per il collo, per noi a 30 gradi, per Rula e Reba 20 gradi. Per Hackney e Spalla si sono riusciti ad appaiare. Nelle slide successive, analiticamente per ogni postura e per 6 compiti analizzati, proponiamo il confronto dei risultati fra valutazione corretta, ottenuta con metodo cronometrico, ovvero l'uso di Kinovia, e quelli ottenuti automaticamente dai 2 software di intelligenza artificiale. Adesso vediamo il confronto dei risultati fra dati corretti e dati automatici ottenuti da 2 software, schema di presentazione di risultato. Per la postura di capo-collo, in questa prima area si presentano i risultati corretti. Questo in verde e i risultati sono espressivi in percentuale della loro presenza nei diversi 6 compiti, 6 colori diversi, per quella data postura quanto incongrua rispetto al criterio indicati. In questa prima area si presentano le percentuali di dati non leggibili per software. In questa area si presentano i risultati del primo software. Qui si vede risultati di posture di capo, collo e dopo di presa in pinte e o palmare. Vediamo chiaramente che i software non comunicano tra loro. I risultati sono molto diversi e diversi anche di quello dati corretti.
Per la flessione della spalla sembra che il software automatico tenga dati leggermente migliori, ma esprime una serie di percentuali di dati che non è stato possibile leggere per angolo di braccio in abduzione superiori a 80. Per la flessione di hack di lombare, software automatico ottenga dati piori, non si legge bene. Per rotazione non legge niente. E dopo tutti questi dati presentati, quale sarebbe la nostra conclusione? Certamente l'analisi delle posture è importante, ma non deve essere considerato come esaustiva per concludere una corretta e completa valutazione del risco da sovraccarico biomeccanico. Qui sì è condotto uno studio analitico delle più frequenti posture utilizzate durante il lavoro, attraverso l'analisi di 6 filmati, 6 compiti diversi condotti da 14 valoratori. Qui si è condotto uno studio analitico delle più frequenti posture utilizzate durante il lavoro, attraverso l'analisi di 6 filmati, 6 compiti diversi, condotti di 14 valutatori. Tale studio è stato finalizzato alla lettura della riproduttibilità intra e interosservatore, facendo utilizzare ai valutatori due metodi di analisi, osservazionale e con cronometro. Si è riconstrato un buon livello di riproduttibilità nella valutazione analitica di ogni singola postura intraoperatori, ma scarsa nella valutazione interoperatore, pur essendo stati tutti i valutatori addestrati ancora accettabili per il HACD, ma decisamente scarsa per gli arti superiori. Avendo invece studiato la riproduttibilità dei risultati non più sulle singole posture, ma sui risultati dei punteggi posturali ricavati con il metodo checklist Chokra, arti superiori, e con il metodo TACUS per Hackett e arti inferiori. La riproduttibilità interosservatori diviene più che significativa, anche se non ottimale. Infatti, un confronto fra i valori corretti con quelli ricavati dai valoratori si dà una presenza di errore, anche se contenuto nei 50% dei casi. Il confronto dei dati corretti con quello ricavati facendo analizzare i filmati automaticamente da due software dedicato allo studio delle posture con ha fornito risultati fantasiosi, seppur valutando apparentemente con criteri assai simili. I risultati non appaiono tra loro completamente coerenti. Sarebbero utilissimi perché l'analisi corretta delle posture richiede molto tempo, ma la loro potenzialità va ancora incrementata. Leggono bene se nel filmato il lavoratore è in perfetta postura sagittale, ma alla minima distorsione le informazioni vengono perdute. Attenzione alla intelligenza artificiale. In questo campo hanno ancora bisogno di una nostra mano per crescere, poi ci daranno veramente una mano. Grazie a tutti per la pazienza dimostrata con il mio discorso nella vostra bellissima lingua. Grazie all'IPM e ai nostri insegnanti per la opportunità.